Zion Dance Theatre Company presenta Legami, coreografia Vincenzo Gentile. Zion Dance Theatre Company presenta Legami, coreografia Vincenzo Gentile. Zion Dance Theatre Company presenta Legami, coreografia Vincenzo Gentile. Zion Dance Theatre Company presenta Legami, coreografia Vincenzo Gentile. Zion Dance Theatre Company presenta Legami, coreografia Vincenzo Gentile. Zion! Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie.